Cominciamo questo ricordo di Pamela Mastropietro con una lettera dei genitori che è stata pubblicata il 29 gennaio. Il ricordo per te, dolce figlia nostra. Tra qualche ora, non si sa perché, ti saresti allontanata, quel maledetto gennaio di un anno fa, da quella comunità. Lì eri entrata per ricominciare a camminare, invece da lì sei andata incontro al tuo atroce destino. Ora sarai libera dalle catene terrene e tuo spirito è tra gli angeli. Niente più sofferenza, niente più dolore. Amiamo pensare e preghiamo che sia così, perché quello che ti hanno fatto è devastante. Ti hanno dato della tossica, della prostituta, della poco di buono. Per noi eri e sarai sempre una figlia, a cui nonostante le difficoltà abbiamo voluto un bene infinito. Sbagliando sicuramente, ma cercando anche aiuto in chi, più forte di noi, si è girato indietro nell'indifferenza dei numeri. Non è oggi, né lo sarà domani, il giorno della polemica, per cui non ci soffermeremo su quella comunità o sui tuoi carnefici, o sulla maldicenza di qualcuno che, descrivendoti come ricordato sopra, ha tentato con dolo di sviare la verità, tradendo i valori sottesi alla propria professione o ministero. Ci sarà tempo, modo e luogo per affrontare tutto questo, anche se i risultati già stanno arrivando, piano piano. Ma sappi, ovunque tu sia, che se il tuo martirio nella città di Maria, di cui eri devota, doveva accadere perché venisse fuori tutto il marcio che purtroppo ombreggia la tua vicenda e che va oltre te, ebbene noi raccoglieremo il tuo testimone e andremo avanti con le tante, tantissime persone che ci sono accanto. Tu sei stato un soldato e sei stata promossa sul campo a comandante. Noi ti seguiremo e non ci importerà la fine che faremo, perché dopo aver visto come ti hanno ridotto, nulla può spaventarci di più. Anzi, una cosa c'è, è il vuoto incolmabile che ci hai lasciato e che accompagnerà le nostre vite fino a quando anche noi potremo tornare ad abbracciarti. Ma questo stesso dolore è anche la nostra energia. È per questo che senza sosta continueremo nella battaglia per te e per gli altri, i tuoi genitori. Una breve preghiera al ricordo di Pamela. Anche i ricordi più dolorosi vanno ricordati. A volte le ferite sono quelle che ci cambiano di più. Le parole sono pietre, pesano al ricordo e fanno male. Procurano dolori indescrivibili se ci ricordano chi ci ha lasciato. Quando una persona che amiamo se ne va via per sempre, è difficile imparare a vivere con quel vuoto profondo che si spalanca all'improvviso. E non basta semplicemente voltare pagina. Non basta ripetersi che la vita continua e che non serve a nulla piangere. Non basta imporsi di non pensarci. Quel vuoto è lì, come una ferita profonda, che pian piano cerchiamo di far cicatrizzare. Anche se alcune ferite non si cicatrizzano mai completamente. Pamela, sentiamo vacillare la fede per la violenza della tempesta. I nostri sentimenti sono agitati in preda a tristezza. Il tempo non riesce a farci scordare quel giorno buio in cui sei stata offesa nel tuo corpo. L'uomo accecato dall'odio ha spento la tua luce sulla terra. Il Dio, ricolmo d'amore, ti ha accesa come sole nel suo cielo. Pamela, dal tuo giovane cuore un fiore nascosto sparge sempre il suo profumo e lascia cadere un piccolo seme nel solco della nostra esistenza. La pianta ancora non si vede, ma il seme lentamente mette le sue radici e produrrà nel tempo una nuova vita. Troppo spesso i nostri cuori sono più freddi del marmo, ma a volte basta un piccolo raggio di sole per sciogliersi e scaldarli. La tua morte ci ha davvero scossi e nulla sarà più come prima. Il viaggio attraverso il dolore è molto lungo, buio, difficile e doloroso per i tuoi genitori, che lo devono, volenti o nolenti, effettuare. Non esistono parole per alleviare la sofferenza data dalla perdita di una figlia,
con il cuore colmo di tristezza ci uniamo al loro infinito dolore. O Dio nostro, fa che il suo sacrificio ci aiuti ad amare te per imparare a vivere, a credere, ad agire, a essere uomini migliori con lo sguardo rivolto sempre in alto verso colui che, da maestro, ci solleva, ci aiuta e ci guida per ricominciare ad amare. Vi ringraziamo tutti quanti per aver partecipato e per non dimenticare Pamela. Pamela non si deve dimenticare, mai. È stata, diciamo, dimenticata dalle istituzioni, però noi cerchiamo comunque di portarla sempre dentro al nostro cuore. Grazie, grazie a tutti. Grazie a te. Una breve preghiera. Ah, diciamo un'Ave Maria per lei. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Nessuno ti conosce, no, eppure io ti canto. Canto per il futuro la tua grazia e il tuo volto e la maturità del tuo grande intelletto, la tua brama di morte del sapore del suo labbro, la tristezza che ebbe la tua gioia gagliarda. Canto la tua eleganza con parole che gemono e ricordo una brezza triste per gli oliveti. Pamela, io ti ricordo, noi tutti ti ricordiamo.